Tino, come stai? Sto ancora in quei giorni. Niente paracadutismi, Sì. niente denti a piani, Deltaplani. niente ponzi pelati. No, sto ancora tanto sfogliato. Svogliato. Sto Sì, facendo solo delle grandi dormite, quindi ovviamente non piglio pesci. Certo che Mi no. spiace. Cioè, sto in un momento che non so come spiegare, ma non riesco neanche a spiegartelo. Semplice. Hai presente quella strana sensazione che da una Sì. parte tieni una voglia sfregiata di ballare, no? E dall'altra tieni un'altrettanta voglia sfregiata di non fare una mazzuta. Ecco. Sembra che questa patologia sia molto diffusa a Sant'Anna del Brasile, che si è chiamata samba apatia di Sant'Anna. Sambapatia. Un amico di mio cugino tiene un prodotto miracolare per combattere questa samba apatia, no? Ah, ok. Che viene direttamente dal Polo Nord a base di olio di fegato della milza di orso polase. Ma no, a parte che... Dice Vabbè, che sta sì. una bomba di energicità questo orso polase. Immagino. Fa poco Natale, ma è modo anche di distrarti, no? Certamente mo stanno le cene, i pranzi, sì. dopo pranzi, Sì. e quindi pancia mia fatti di scarica. Ecco. Cosa chiederai a Babbo Natale? Hai spedito la letterina? No, con lo stato d'amido che ho, Non adesso, vabbè. starebbe come Sì. il cane che si morde la chioma, hai capito? Che tra l'altro al mio Sì. paese non stava nemmeno Babbo Natale, stava Babbo Natante. Ma come Babbo Natante? Certo, perché io sto nato in un paesino in provincia di Mare e stava impossibile venire con la slitta, stava con la barca e perciò ha chiamato Babbo Natale. Avevamo anche per esempio noi, no? Invece dei pastori c'erano i pescatori con le orate qua. Con le orate in... Invece delle pecore, la culla stava una capasanta. Sì. Ok. E infatti da lì il nome capasanta. Come no? Poi stava la stella marina con la coda di rospo. Comunque Natale sta sempre Natale. E come scrive Ciro Pezzo parrucchiere sulle sue vetrine, a Natale stiamo tutti più biondi. Ma per piacere, dai.